Cosa... che sta succedendo qua dentro? Però vado a sfoggiare il mio... Dove sono tutti? Oh, là ho visto un uomo Annalisa corri Ma ho visto veramente un uomo o mi sono fottuto il cervello? Ma non ho visto nessuno Li ho visti io Ma io li ho visti? E' non li fa un town If you like my video you will love my life Link in the description below Però avete visto il mio zaino che è un cassonetto? Ok, dai il bu... Aia Io ci torco del... E' il buco che ha fatto l'altra volta Il personaggio dei cartoni giappone Parca di... Fatto No, ma come postman fra mamma C'è, capito? Ma sono un attimo uscito Già sto a morire Allora Qua noi ci siamo stati Mami mi ha mandato una gift di una bambina che piange Se vi può... Servire Perché chiede la rage dove siamo Quando c'è Kitano scrive rage coordinate? Eh? Adesso loro diranno le coordinate Noi sneaky sneaky andiamo fra E infatti non l'hanno scritto Sì qui la tromba di Fieric Eh Dio Grazie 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 Ora Mamma mia Mamma mia fortuna Fortuna che mi ha detto C'è chi di sentire la tromba di Fieric Che porca puttana No, ma che bioma di merda Anna Lisa non è un cavallo a culo Anna Lisa È Anna Lisa È lei È questa qui che sto montando La mia Anna è poco Lisa Pam, pam, pam Ehi Brava Anna Brava Doloritico Doloritico Brode No, no Scommetti 50 euro che Anna Lisa e fine live muore Fra Prepara già 50 euro perché Anna Lisa vivrà Te lo dico già È vinto Prepara lì già Dammeli come acconto Non ti preoccupare Li tengo io in serbo Anna piano Anna piano Cosa vuoi fare Anna? Parkour? Eh infatti Strano che tu potessi fare qualcosa Oddio Parkour di Anna Parkour Mamma mia Anna Mamma mia Come fa lei i tricks? Non li fa nessuno Bro Mamma mia Mammi Mammi Se non vieni in chiamata su Discord Te lo dico Ti molesto Su Minecraft Allora Bellessu Eh noi cosa dobbiamo fare? Io non lo so cosa devo fare Braga Che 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 Gaggia fai Gaggia fai Che cosa? Non mi ricordo Cosa devo fare? Ah Dovremmo Dovremmo incendia Sì Dovremmo incantare Secondo me Un paio di cosette Perché abbiamo un picconazzo Che non è ancora Incantato Shelby Se è uscito prima non ti riapro Te lo dico Burtro coglione Abbiamo un picconazzo Da incantare Te lo dico Oddio ma tutto sto campo Oddio ma tutto sto campo di Oddio ma tutto Oddio sto campo di chi è Ma cos'è Quanto Ma chi è Vedo il mio atomo Ma quello cos'è Ma che cazzo è Analisa te rimani qua Dovremmo poi portare Tutte le ceste di sopra In realtà Secondo me dovremmo farlo Tra non molto Portare tutte le nostre ceste Di sopra E fare un magazzino grosso là Perché Ciao Perché c'è un maiale Ciao Shelby Potrei Ascoltare questa voce Tutte le ore del giorno Mammi Mi sono appena svegliato Cosa sei di brutto? No che mi sono addormentata Ma come hai fatto a addormentarti Se puoi do domandarte Non so quando ti sdrai Dici chiudo gli occhi 5 minuti Due ore dopo Due punti Ma perché hai dovuto chiudere gli occhi 5 minuti? Mammi Perché ero stanca Ma no che non puoi essere stanca You're not stanca Bannato anche da Pandora Ok Ok Per un attimo Per un attimo ti dico Per un attimo Ho detto non ci credo Pi piriri pi piriri pi piriri pi piriri Pi piriri Pi piriri Adesso andiamo in diagonale in alto a sinistra Diagonale dove dove in alto a? Muso Ehi Allora meno Meno 479 tipo E meno 1.400 Così se Se lontaniamo un pochino Sai dove devi andare Andare Meno 4.70 Meno 1.400 Io però seguo a voi Stiamo uniti Avengers C'è chi mai l'hai visto? Il mio zaino guarda Sì l'ho visto È molto bello Mi si addice proprio Ma io grazie Detto da un siciliano Alla sua importanza Hai capito? Hai capito Ehi Woppa Dava Annalisa brava Sento contemporaneo eh Aia aia C'è uno scheletro dito Che ha ruttugato Ok Mamma mia vecchio Ma sono veramente Tony Hawk Come Come 1.400 Normale No mi sa che era Meno 1.400 No brode c'è il tipo Che picchia fortissimo No brode Mi ammazzo Impazzisco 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 Era meno Era meno Gli altri mica Ma aspettano Che brutte me Assurde Ma c'è Scuso Vedete Merdi Ma avete Aspettato Ma avete Nemmeno aspettato Metti il letto Aspetta Ma metti il letto Che cazzo Uccidi quei Annalisa Oh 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 Ma che stai sfruttendo tutto Metti il letto Ok Eccolo E questo è dungeon Io ho sentito Rick Sì Sì Anche io lo sentito Sono vivo C'è un tizio immortale Sotto Dobbiamo prendere i nostri colpi Buon divertimento C'è un tizio immortale C'è un letto Dov'è? È sopra Lì fuori Vado a prenderlo Oh qui Rajesh Qui Qui Rajesh Qui C'è il mio questo Sì questo è il mio Vai Vai avanti Ma ci sono i silver Porco Riprendiamoci Saliamo su Arrivo Come saliamo su? Perché salire su? Per riorganizzarci Bro ma sti pesci Stanno volare Eh lo so Sono pesci Avete recuperato Tutto il loot? Sì Aspettate Ma c'è della roba Da lootare Che avventurieri siete? Vengo io con lei Tutto Occhio che è un posto Molto complesso Non ci sono mai stato Ma hanno solo raccontato Delle storie Oh Sono maneschi Eh sì Eh sì Eh sì Eccolo C'è il tizio immortale Eccolo Dove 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 È qua Ah Maledizione Non era Non era troppo immortale Ecco C'era il totem in mano E glielo ho spaccato io Ah Occhio Ah sono stato colpito L'azione è pericolosa Sono muerto Sono muerto Sono muerto No Colonello Lei mi ha salvato Ci avevo solo un cuore Davvero? Perca miseria Sì Oh creeper Dietro di lei Porca miseria Che manovra Ma mi ha fatto male Nonostante la parata È un posto troppo cura Nonostante la manovra Cooper Lei è riuscito A ottenere del dolore Eh sì Porca miseria Risalita delfino C'è un problema Amore cosa? Amore? Non posso piazzare Una crafting table Sto per iniziare a tirare Delle bestemmie Molto creative Come? La situazione è un po' Un po' tragica Devo dire Qualcuno ha bisogno di cibo? Io Come dice Rocco Perché io di patate Me ne intendo Ma lei ha un cappello bellissimo Comunque Merda anche tu Non hai ancora visto il mio Ma tu non hai visto il suo cappello? Poi a te Eh Eh ma si vede che lei però È sergente che comanda questa spedizione No no Colonello Ah questo può altro Però vabbè Secondo me Colonello Se lei guarda in alto Non vede il cappello Che dici? Io lo vedo Se lei guarda in alto Non vede il cappello Ne sono sicuro Porca miseria Dov'è? Eh non ce l'ha Non ce l'ha Mi hanno mentito Vabbè Annalisa Annalisa va al fuoco tra poco Se continua a camminare qui eh Annalisa è brava È una donna di pelle È una donna Che lavora duro È una donna? Eh Shelby dai Ma ti ho fatto vedere la spada con misoginia 4 Misoginia? Fammi vedere Ma qua c'è scritto misantropia Sono dislessico No no lei deve leggerlo in inglese Colonello Misantropi Eh no niente Che cazzo è quel tizio? Che cazzo è questa roba? Oh Aiuto Menatelo Mena mena Menatelo Oddio ma che È orribile Non riesco a colpirlo Niench'io Non è lui quello immortale spero No fa malissimo Fa malissimo ti prego Scappa Ha distrutto lo scudo Ha distrutto lo scudo Non riesco a colpirlo Corri corri Ma io lo sto picchiando Ui state visto genia 4 Eccolo Nel fuoco nel fuoco Arrogo Occhio che ci sali sopra Aiuto C'è pochissima vita però Gli ho visto che c'è poca vita Allora picchiamolo Ma Ma che cozzo Ma è sparito? Mi ripassi la spalla Colonnello gli ha dato qualcosa? Io ho tirato Comunque la misantropia E l'odio per gli uomini Quindi Penso sia all'opposto In realtà Di quello che si pensa No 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 E che lei lo legge male Colonnello Lei legge male Tutti pronti? Andiamo All'attacco Come c'è Shelby Vedi? Patatine Dio Vaffanculo No ma cane invernale Ma quanti sono? Oddio che dolore Che dolore Io ho potuto rompere Godo Rompiamo i cosi prima Rajesh Occhio I vex I vex I vex Aspettami un attimo Ma chi cazzo Perché sono stronzo? Perché si Che è successo? Rovini la run Eh ma non l'ho fatto A posto di stare Quel siciliano No ti sto dicendo Con quelli rovini la run Perché rompono il cazzo Cos'è che fanno Eccomi Non so se gliene tiri uno addosso Tipo No no ti prego Basta No dai Non si leva Devo ogni volta Glendare Porco E per quello che ti dicevo Che comunque È fastidioso È un po' fastidioso Ma ridimi un po' Com'è che non devo fa' Eh non devi tirarla tipo di là Guarda Cioè se io miro a Tano E appena lui inizia a parlare La lancio È sbagliata? Sì Ha suono del corno Sono tornato Basta Tano Giuro Mirko uccidilo Uccidilo No Tano Recuperato Uccidilo Tano Tano Calmo Giudilo Uccidilo Mirko Ma quanto Ma qua Ah Mirko Ma non mi fa male Ma l'ho fatto io È stato Tano Ma Tano Eh la tua vita È nelle nostre mani adesso Grosse manesex Cioè Salti quattro blocchi Se vai a vedere La fine C'è la barra spazzatrice È scassata Oltretutto Si tiri un pugno Imprechi fortissimo È più che altro Perché lo premo sempre Dal lato sinistro Quindi è tutta mezza piegata Ok sì Guarda ti prego C'è qua In center Il golden apple L'arma definitiva Guarda Rajesh No Acqua Scivola Scivola Acqua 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 Quale ascia Massimo è pieno di suoni Dai Uso Vai Ma vai Ma vai te Ma tenza di cazzo Ero nell'angolo E ti ammazzo No Ma è spappolato Ma è mai one bombato Cecchi Fa un po' male questa Acqua Non te l'aspettavo Lei distrusse i pantaloni Io la tiro Ma sto per tirare Vai ragazzi Facilissimo Forza Ossidiana poi la buttiamo via Come la buttiamo via Facci un portale Due di Ossidiana Che battuta Come sei simpatico Vuoi fare un portale Puoi farci un portale Non mi fa ridere Mi fanno male a gambe Io da poco bestemmio Quel portale Grazie Ma non sono interessato Qua sotto non c'è niente Ci sono messo un'altra cassa Qui su Tano Io sono entrato Che Aia Oh Mi avete shottato Ma che c'avete Il Frosanol Io ho un piccolo In mano Non posso avermi shottato io Però Scusi No aspetta Mirken quanta vi dai Quasi full No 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 Non mi ammazzate Basta Scandido a cogliere sto pezzo di ferro Eh no questo non si può rompere E invece si Ma a me tipo Me lo facevano rompere Ma infatti neanche a me prende il diamante Ah ok Vabbè Non vi guardo No guardati Come cazzo No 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 Perché sei proprio sul coso da due blocchi Lui non ti può attaccare No Perché se tornavi un minimo indietro Poteva attaccarti No ma No Oh no Oh no sono tornati pure i wither Cazzo fratello Mi stai intralciando Bro Sto ho un cuore Sai cosa vuol dire che ho un cuore Mi hai tolto Sette cuori e mezzo Ma che cazzo di armi c'ha Ma questa è una stanza di merda Posso dire di merda Rage Inutile Nulla è inutile Rage Ogni cosa Può essere utile Ma ho sentito Anch'io ho sentito una pressure plates Però non l'abbiamo premuta noi Dici Penso che mi cago addosso C'è lo smerdo nel mutando Non volevi bloccarmi No Volevo capire se fossero composte o no Ragazzi Ma che è sto scemo qua È uno che ce l'ha con noi C'è di nuovo lo scheletro impazzito Aia Ma qui è invece qui Ok Qui ti vengono sette otto malattie diverse Ma qui non l'abbiamo fatto Oltre a fare il parkour Devi anche uccidere tutto quello che c'hai attorno Ma te sei fuori di testa Capito Ma chi ha inventato sta cosa Ma poi qui sono esplosi i creeper prima Quindi non Ci può più salire mi sa No no ci si riesce No Ora non si riesce più Aspetta c'ho la scala C'ho la scala E come altro Anch'io c'ho una scala Ah no si può piazzare Ho un'idea Ragges Aia Sali sulla mia testa Eh ma dobbiamo riuscire a salire quel gradino in più Capì Eh ce la passiamo No ma stanno a spawnare un macello di cose Aspetta si rompo così le spawn Guardate Ecco fatto E così non prendi neanche il withering È geniale Uno è esploso Sti quali hai? C'hai rivisto Eh tre cuori Aia Oh pezzo di merda Aspettate Guardate fermi Venite qua Vai Mamma mia Ma lei è proprio un capitano Mi ha fatto un sacco di danni Ragges L'ho portato lì No ragazzi No no Aiuto Sono qui sotto Dai non puoi risalire Metti due blocchi Non si può più salire Non tengo un cuore Non puoi più salire Non puoi mettere l'acqua Sì ma non posso riprenderla Ma che storia è? Fate esplodere il creeper nel coso Nello spawn Sono a terra Sono a terra Sono a terra Uomo a terra Fermo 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 Non si può Non mi muore Hai visto che ti volevo portare in guerra E ti ci ho portato No bro Ma avete fatto troppo a un wither Siete delle Spawn Non è colpa nostra Eh voglio aver spawnato davanti Ma come È finita Muso c'è l'acqua Vieni su vieni su Dove vieni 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 Qua puoi passare Passa di qua C'è l'acqua Vidi qui Che si non sta succedendo Non lo so Ah A Dudo Non sono a terra Aiuto No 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 Non ce l'ha No son caduto Non ce l'ha Oh tre Quanti cazzo sono qui Eh amico No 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 Oh mio dio Però Stanno salvami Io ho perso la mia acqua Una volta Mi sa che ha preso uno di voi Vieni dietro Vieni per qua Ti ho perso un problema Usciamo Non è stata una bell'idea Vieni dietro Tanno scappa Correte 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 No ho droppato la zetta No Che scemo Correte Vai riprendila Prego Non voglio più Troppo C'è una zetta C'è una zetta Grazie Grazie Oh Cosa c'ha un cannone Questa C'ha uno scuola Fai fare a me Che c'ho smite 5 Li shoto questi Ah c'è smite Saccate Eh sì Ragazzi Venite qui Eh Vic fai una racca Buso Ehi Buso vieni Stai attento qua Allora Come dire Qua è un po' pericoloso Perché dice questo Guarda qua sotto E qua No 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 Fermo E come si può fare Così Allora State dietro il colonnello Che è pericoloso Mi sacrifico io Vic vieni dietro E non fare troppo Occupa solo lo spazio Del colonnello Oh mio dio Stai scivtata Sì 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 Non posso più spaccare Fermi tutti Che ha briciato qui Fermi Ah c'è un problema Io non riesco più a spaccare Cosa devi spaccare Magari posso farlo io Posso piazzare un blocco Colonnello Ah sì Sì Fermi C'è il secchio d'acqua Sì Allora State attenti però Se riuscite a piazzare un secchio d'acqua qua Non lo fa mettere Eh giustamente Beh nemmeno a me Allora Dobbiamo pensare un modo per spaccare le ultime pressure plate Come le avete rotte quelle? Ecco il piccone Finché potevo Forse c'è un pattern Professù Eh Forse c'è un pattern Vai fai Poi mi dici No non credo Poi ci racconti Dici che non c'è il pattern Se tu cammini sopra quelle no Eh ma shiftato Eh erano due o tre Ma vabbè fate ragazzi Se dovrebbero attivare tutto Cioè Se tu cammini su una piattaforma Se attiva quella su quella piattaforma C'è già nella lava Ok sì Ok quindi Se io faccio un saltino Esatto Per non complicare la vita agli altri Sì per non complicare la vita agli altri Ah qui c'è dell'acqua Aspetta Avete visto? No Guardate Ah Che è successo? Quindi si Si fa Si va bene ma Si fa un buco Sì ma non è possibile Eh ma è andato nella lava E No brother Ma questo non ha senso Ma non ha senso Fra ma non era intuibile Io ho aperto una cesta E c'era la trappola Ok Ma non ho aperto l'altra cesta Io Ho aperto solo una Quindi era intuibile No Cazzo Ma io fino No fino a due secondi fa Io le ho rotte tutte queste a mano Non capisco adesso Sembra tipo come Se andasse a momento A volte va A volte non va È vero Oh mio dio Gli altri bastano che fanno un salto Tutto a destra E poi girano Capito Bah Non lo so Scambio secchio di lava Con secchio di arco Ah c'è un creeper? Sì Ma qua sotto ci siete andati? Di qua No Vediamo Ci sono dei ragni Se volete farli fuori Orco Il fantasmino No Ma tu non hai idea di cosa è successo Mi illustri che è successo? C'erano tutte le plate Allora cosa succede? Iniziamo a rompere le plate Eh non ho un secchio d'acqua per poterti spegnere No no ma non muoio Iniziamo a rompere le plate Vick Allora mi fermo e dico A occhio Vick Che se una plate Casca sopra un'altra plate Cioè una plate è rotta Casca su una plate attiva Poi si accende tutto Nel momento in cui l'ho detto Si sono accese 20 Sieme Ed sono esplosi Lui è Rage Rage ha perso Bebe You give me ice and fire You're giving me wind and rain You're some kind of butterfly Baby you give me fierce light And I Grazie a tutti.